Ciao a tutti, bentornati nel mio canale. Oggi vorrei parlarvi di due parole simili. Infatti sono sinonimi, lasciare e mollare. State sintonizzati, stay tuned! Siate matti con me, e questo è il bello, credete a me. Eccoci insieme di nuovo. Sono contenta che siate qui con me. Vorrei parlarvi delle due parole lasciare e mollare. Avete mai sentito parlare di queste due parole? I want to talk to you about two words, lasciare e mollare. Have you come across these words before? Cominciamo con lasciare. Let's begin with lasciare. What does it mean? Che significa questa parola? Quando controlliamo nel dizionario, vediamo che ci sono varie sfumature. Anche quando combinato con altre parole, lasciare ha alcuni significati idiomatici interessanti. Looking at the dictionary, we see that lasciare has various nuances and subtleties. Also, when combined with other words, it has some interesting idiomatic meanings. Il primo significato è di cessare di tenere qualcosa, o abbandonare o separarsi da qualcosa. This first meaning of lasciare is to cease holding on to something or to abandon or separate from something. Per esempio, suggerisco di lasciare questo problema ai diplomati. I suggest we leave this problem to the diplomats. O in un altro esempio, senti, vorrei lasciare il lavoro. Listen, I wish I could quit my job. Oh, molto divertente. Ora lasciami andare. That's very funny. Now let me go. It can also have a meaning to leave something with someone. Per esempio, consentire qualcosa. Oh, let's see. Ho lasciato il regalo con tua moglie. I left the gift with your wife. Lasci il tuo numero di telefono con la mia segretaria e ti chiamo più tardi. Leave your number with my secretary and I'll call you a little later. Lasciare can also be used in the sense of letting something happen. Per esempio, lasciami vedere il tuo biglietto. Let me see your ticket. O lasciami spiegare. Let me explain. When lasciare is made reflexive, it takes on the meaning of two people breaking up or leaving one another. Si usa lasciarsi quando due persone si separano l'uno dall'altro. Per esempio, si amavano ma si sono lasciati. Si lasciarono con una stretta di mano. They loved each other but they separated. They left each other with a firm handshake. Ascoltate le parole di Angela Tatangelo nella canzone Quando due si lasciano. Quando due si lasciano, vivi senza regole. Quanti giorni inutili che schiacciano il perché. Non si dorme più. Quando due si lasciano, cambi le abitudini. Scrivi mille lettere, segreti che nessuno leggerà. Lasciare can also mean to stop an activity. Lasciare può anche significare smettere un'attività. Ci sono altre espressioni con lasciare. Per esempio, lasciare stare, let it be. Un esempio, dovrei lasciare stare tutto, ma non ce la faccio. I'm supposed to let it go, but I can't. C'è anche l'espressione lasciare perdere, forget about it. Forse puoi aiutarlo a capire perché sia meglio lasciar perdere questo argomento. Perhaps you can help him understand why this subject is better left alone. E c'è anche la bella espressione lasciare a bocca asciutta. Quite literally, this means to leave the mouth dry. È un'espressione idiomatica che significa essere deluso, to leave empty-handed or to be disappointed. Per le persone che preparano pani si può dire lasciare a riposo. For bread bakers you can also use lasciare a riposo, which means to let it rise. Per esempio, dopo aver aggiunto il lievito, lascia a riposo l'impasto per il pane per un'ora. After adding the yeast, let the bread dough rise for an hour. Poi la frase lasciare la parola significa dare permesso a qualcuno altro di parlare. To let someone else speak. Per esempio, devo lasciare la parola alla dottoressa Altman su questo argomento. I must defer to the Dr. Altman on this topic. Lasciare senza respiro vuol dire to take someone's breath away.
la vista dal lago mi lasciava senza respiro. E poi, per I fan dei diliti, c'è non lasciare traccia, not to leave a trace. Si prepara per non lasciare tracce sulla scena del delitto. He takes care not to leave any evidence at the scene of the crime. Bene, allora la parola mollare è un sinonimo di lasciare. Il significato di mollare è anche abbandonare o piantare. The word mollare is very similar to lasciare and means to abandon, ditch, dump, or let go of. Un esempio. Avreste dovuto mollare quando ancora potevi. You should have quit while you were ahead. O dovresti mollare l'attrezzatura e scappare. You should drop your gear and run. Mi piace la parola mollare. It can be used in the sense of knowing when to let go of something. Per esempio, Giovanni, devi imparare a mollare la presa. Giovanni, you have to learn to know when to let go. It can also be used in the sense of breaking up with someone, similar to lasciarsi. Un esempio di questo. È appena stata mollata dal suo fidanzato 2 settimane prima del matrimonio. She just got dumped by her fiancé 2 weeks before their wedding. Or, mollare can be used in an encouraging way. Non mollare mai, never give up, and never surrender. Ecco un piccola storia per ricordare bene le parole lasciare e mollare. Here's just a little story to help you remember the words lasciare e mollare. Due rane cascano in un secchio di latte. Two frogs fall into a pail of milk. Una rana è pessimista e dice: Non ho nessuna possibilità di sopravvivere. Meglio morire subito che soffrire a lungo e inutilmente. Non ne posso più. Mi lascio andare. One frog was a pessimist and said, I don't have any possibility of surviving. Better that I die now than suffer a long and horrible death. I can't go on. I give in. Così smette di nuotare e annega. So he stopped swimming and he drowned. La seconda rana è ottimista e dice, In fondo la situazione non è così male. C'è latte in abbondanza e non morirò certamente di fame. Dai, tutto andrà benissimo. Non deve mollare mai. The second frog was an optimist. He said, Well, if you look at the situation, it really isn't all that bad. There's a great quantity of milk, and I won't die of hunger. Come on, everything's gonna be okay. I must never give up. Così tutta contenta, inizia a cantare e ballare. Balla, canta, balla, canta. So, content with himself, he began to sing and dance, dance and sing and dance. Dopo mezz'ora, nel secchio del latte si forma il burro, e la rana ottimista si salva. After a half an hour, the pail of milk turned into butter, and the optimist frog climbed up and out of the pail on the butter he had just churned, and he was saved. Allora, il messaggio per tutti voi è non lasciare gli studi e non mollare mai. Ogni giorno impariamo qualcosa di nuovo. Parola per parola, noi miglioriamo. Don't abandon your studies and never give up and never surrender. Every day you increase your language just a bit more. Word by word, we all get better. Non ci lasciamo mai. Ci vediamo la prossima volta. Ciao!